Oggi leggiamo Sulla collina di Linda Sara e Benny Davis Due scatole di cartone, abbastanza grandi per starci dentro, abbastanza grandi per nascondersi Uto e Leo portano ogni giorno su, sulla collina Cento volte sono re, soldati di ventura, astronauti Cento volte sono pirati, che solcano cieli e mari in tempesta Ma sempre, sempre, sono grandi amici Navigano, corrono, saltano, volano, chiacchierano e ridono, lui e Leo Stanno in silenzio, osservano i piccoli movimenti nella valle Si sentono grandi, come re dei giganti Uto piace questo ritmo a due E poi, un lunedì, c'è un tempo da lupi Incontrano un altro bambino Ha una scatola e vuole unirsi a loro Si chiama Samu Ha osservato Uto e Leo ogni giorno E finalmente ha trovato una scatola abbastanza grande E il coraggio di chiedere se può giocare Leo sorride e dice Certo! E così, i tre si mettono nelle loro scatole A guardare un piccolo falco e le nuvole passare Certe volte sono cacciatori di draghi Buoni vicini, arditi scalatori Ma Uto si sente strano Una sera Uto distrugge la sua scatola Ci salta su, la calpesta, la riduce a pezzi Il papà dal salotto Gli urla di smetterla Adesso basta! Uto ha deciso Non salirà più sulla collina Leo e Samu qualche volta passano a chiamarlo Uto li evita Preferisce stare a casa A disegnare Di solito disegna due scatole Una accanto all'altra Ma gli manca Leo Gli mancano i loro castelli di cartone Là, sulla collina Un giorno, bussano alla porta Sente la voce di Samu Abbiamo una cosa per te Dai su, per favore, vieni fuori Tutto quello che Uto riesce a vedere Spirciando dalle tende È una scatola Ma è molto, molto più di una semplice scatola Ha un sacco di cose attaccate Scintillanti e sventolanti Come enormi aquiloni E poi i colori E poi i suoni E poi E poi Le ruote Così L'enorme scatola su ruote La chiamano Mega robot Viene trainata sulla collina È meravigliosa Un'incredibile Mostro Creatura Scatola Cosa È un raggio Supersonico Esplosivo Un triplo Jet Transformer Uno splendente Scintillante Re Dentro Ci sono perfino Delle scatole Una Con i biscotti E una Con la limonata A Uto piace Samu Samu è gentile Samu è divertente Samu è audace E coraggioso A Uto Piace il tempo Trascorso insieme La loro Samu Leo Utitudine Gli piace il loro Ritmo a tre È nuovo Ed è bello